sacco di amici. Loro vogliono farmi entrare nel gruppo. Vogliono che io sia ben integrato. Ed è per questo che non sopportano che io mi vesta in maniera diversa dalla loro. Sapete, dicono che è bello essere uguale a tutti gli altri. Ma io questo non lo sapevo. E loro me l'hanno spiegato benissimo. Sono talmente decisa di integrarmi nel gruppo che stamattina mi hanno strappato la maglietta e si sono presi una delle mie scarpe. Pensate che gentili. Ah, ma alcuni guardano e basta, senza dire o fare niente. È perché sono timidi. Ho un sacco d'amici. Loro sanno che a nessuno piacciono i secchioni e chi mette in mostra la propria intelligenza. Per questo fanno sì che io venga distratto durante le interrogazioni, per non farmi dare troppe arie. E per farmi sentire più a mio agio, prendono a una le pagine del mio diario, le strappano e ne fanno degli aeroplanini, e me li lanciano contro per farmi schivare, quando la prof è girata. Ah, ma alcuni guardano e basta, senza dire o fare niente. Perché sono timidi. Ho un sacco di amiche. La mia migliore amica sa che non ci si può fidare degli altri e che nessuno è un quarto di te. Per questo mi ha convinto a non raccontare a nessuno di come mi tratta, perché tanto a nessuno importa come sto. Ho un sacco di amici. Loro non vogliono che qualcuno cresca con delle illusioni, che venga deluso da una volta più grande. Per questo ogni giorno mi ricordano sempre che non valgo nulla, che non ne combino mai una giusta e che non farò mai niente nella vita. Di amici e loro ci tengono alla mia salute. Ho un sacco di amici e loro ci tengono alla mia salute. Ho un sacco di amici e ci tengono tanto alla mia salute. Sono un po' grassottello. Sono un po' bassino, balbetto. E loro me lo ricordano sempre. Tutti i giorni. E per non annoiarmi cambiano ogni volta termine. Mi chiamano Ciccio Bomba. Tappo. Bababeo. Barile di lardo. Nano e rottolo. Tartaglia. Mongolfiera. Cazzetto. Pappagallo. Ha un sacco di fantasia. Ah, ma alcuni guardano e basta. Senza dire o fare niente. E che sono timidi. Ho un sacco di amici, sono così tanti e siamo così tanto amici che quando hanno intenzione di uscire non ritengono importante avvisarmi e quando per caso ci si incontra in giro mi fanno sentire così speciale da farmi camminare 3 passi dietro di loro. Avete presente quel tipo di amicizia in cui non serve nemmeno le parole? Ecco, io sono così indifferente che a volte non è necessario nemmeno salutarmi. Un sacco di amici. Per celebrare il fatto che il mister mi dà sempre del pappamolle in campo, dopo la partita, mentre facevamo la doccia, hanno preso la mia borsa e tutte le mie cose e le hanno utilizzate come un pallone. Sotto l'acqua, per aiutarmi nelle parate. Era tutto così bagnato che sono dovuto uscire nudo dagli spogliatoi. Che carini, per farmi sentire un eroe mi hanno fatto un grandissimo applauso. Ah, ma alcuni guardano e basta, senza dire o fare niente, è che sono timidi. Ho un sacco di amiche e ci tengono così tanto che mi diventi popolare sui social. Sono così tanto creative che hanno inventato una challenge dove dovrei prendermi in mutande e reggiseno mentre facevo la danza del gorilla. Te la vuoi vedere la danza del gorilla? Ed è? Te? Te la vuoi vedere? E questa è la danza del gorilla. L'hanno messo.
Tutti in giro mi riconoscono per strada. Ho un sacco di amiche. Loro dicono che non essere educate e non dire parolacce non è un merito, ma un modo per vantarsi. Ci tengono così tanto alla mia reputazione. Pensate, sono così attenti e ci tengono così tanto a me che hanno creato dei gruppi WhatsApp che portano il mio nome, in cui io non posso entrare. Dove ogni giorno parlano di me. Dove sono io l'argomento delle conversazioni. Che stronza, e si crede pure figa, e questo è il bello. Ma muori sfigata, che cazzo vuoi da noi? Che poi raga, veramente, sembra che c'è una scopa ficcata in culo quella lì. Ma che cazzo pensava? Cioè, adesso lo proverò a fare anche la troia? Che cazzo vive a fare? Giuro, se la rivedo quella puttana. Che poi raga, veramente, sembra che c'è una scopa ficcata in culo quella lì. Ma davvero, guarda, siamo in due. Giuro, se la rivedo quella puttana. Che poi raga, veramente, sembra che c'è una scopa ficcata in culo quella lì. Ma davvero, guarda, siamo in due. Che cazzo pensava? Basta senza dire o fare niente. Ma non è colpa loro, perché sono divini. Un sacco di amiche ci tengono tanto alla mia reputazione. Io non sapevo che, essendo stata fidanzata con due ragazzi e avendoli baciati entrambi, sarei diventata una facile. Loro sono così gentili che me lo ricordano sempre. E se qualcuno lo sapesse, ci pensano loro a dirlo a tutti. La ruana viene di notte come fanno le mignotte, linguazze più piccini e più grandi passo bene. Avete sentito? Hanno anche inventato dei filastrocchi in rima. Ho un sacco di amici. E loro mi vogliono tanto bene. Sapete, da quando hanno scoperto che mi piacciono quelli del mio stesso sesso, non fanno altro che starmi vicino e darmi delle amichevoli pacche sulle spalle, sulle gambe, sulla schiena. O altrove. In genere preferiscono la mano chiusa a pugno, ma usano anche i piedi. Ma alcuni guardano e basta, senza dire o fare niente. È che sono giusti. Ho un sacco di amici. Noi siamo amati, in realtà. Soprattutto quando facciamo qualcosa di illegale. Quando rubiamo cazzate ai supermercati. Oppure quando rompiamo altari in uscivo. Oppure quando prendiamo in giro i vecchi e gli handicappati. E pubblichiamo le nostre storie su Instagram. E sì, che ci sentiamo davvero orgogliosi. Beh, ma non è da tutti essere come noi. Devi essere all'altezza. Devi soffrire. Qui i coglioni non li vogliamo. Loro sono diventati una baby gang. Saranno felici secondo voi? Quello con la felpa viola, non l'avete visto mai stasera? Oh, quello che è uscito senza la scarpa. Quello che è uscito senza la scarpa. Non sempre, guardate, il bullo inizia da bullo. Bulli non si nasce, si diventa. Tra di voi non è passata una scarpa? Come mai non vi siete posti in dubbio? Siamo tutti bulli in realtà. Abbiamo permesso che questa scarpa girasse. Dov'è? Io non sto più zitta.